giorno come questo per me non c'è mai stato un giorno come questo che vedo, non c'è mai stata una luce che brilli così chiara come in questo giorno glorioso. Poi che Cristo rivela se stesso a me e ha aperto i miei occhi ed ora io vedo la sua parola in me diventa realtà in questo giorno glorioso. Poi che Cristo rivela se stesso a me e ha aperto i miei occhi ed ora io vedo la sua parola in me diventa realtà in questo giorno glorioso. Questo giorno glorioso. Padre Celeste, ti ringraziamo per il privilegio che abbiamo di essere qui per ascoltare la tua parola. Padre, l'atmosfera è nelle tue mani. Padre, ti prego, lascia che l'uomo sia tolto di mezzo, che i nostri sentimenti umani siano tolti di mezzo, Padre, affinché lo Spirito Santo possa prendere controllo della parola per poterla dispiegare alle nostre anime. Padre, la nostra gioia è in te, Padre, la nostra pace è in te e in te solo, Padre, ci affidiamo. Il resto è nelle tue mani, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Prendiamo la Bibbia, leggiamo nel libro di Apocalisse capitolo 1. Apocalisse 1, leggiamo dal versetto 9. Io, Giovanni, vostro fratello e vostro compagno nella tribolazione, nel regno e nella costanza, in Gesù ero nell'isola chiamata Patmos,
a causa della parola di Dio e della testimonianza di Gesù. Fui rapito dallo Spirito nel giorno del Signore e udii dietro a me una voce potente come il suono di una tromba che diceva: quello che vedi, scrivilo in un libro e mandalo alle 7 chiese, a Efeso, a Smirna, a Pergamo, a Tiatiri, a Sardi, a Filadelfia e a Laodicea. Io mi voltai per vedere chi mi stava parlando. Come mi fui voltato, vidi 7 candelabri d'oro, e in mezzo ai 7 candelabri uno simile a un figlio d'uomo, vestito con una veste lunga fino ai piedi e cinto di una cintura d'oro all'altezza del petto. Il suo capo e i suoi capelli erano bianchi come lana candida, come neve, i suoi occhi erano come fiamme di fuoco. I suoi piedi erano simili a bronzo incandescente, arroventato in una fornace, e la sua voce era come il fragore di grandi acque. Prendiamo Malachia capitolo 4. Poiché, ecco, il giorno viene ardente come una fornace, allora tutti i superbi e tutti i malfattori saranno come stoppia. Il giorno che viene li incendirà, dice il Signore degli eserciti. Non lascerà loro né radice né ramo. Ma per voi che avete timore del mio nome, spunterà il sole della giustizia, la guarigione sarà nelle sue ali, voi uscirete e salterete come vitelli fatti uscire dalla stalla. Voi calpesterete gli empi che saranno come cenere sotto la pianta dei vostri piedi nel giorno che io preparo, dice il Signore degli eserciti. Amen. Accomodatevi. Parleremo di un piccolo soggetto oggi, poi torneremo a parlare di... Voglio prendere il mio contesto nelle 7 epoche, pagina 34, e voglio partire di là a leggere. Il Dio che viene. Ecco, egli viene con le nuvole e ogni occhio lo vedrà, anche quelli che lo hanno trafitto, e tutte le tribù della terra faranno cordoglio per lui, sì e amen. Qui è Giovanni che ci parla, è la parte che abbiamo letto poco fa nel libro di Apocalisse. Egli viene con le nuvole e ogni occhio lo vedrà. Lo vedrà anche quelli che lo hanno trafitto, e tutte le tribù della terra faranno cordoglio per lui, sì e amen. Ora fratello Branham interpreta: egli sta per venire, è Gesù che sta per venire, perché Giovanni dice egli viene con le nuvole. Ora fratello Branham si sta dicendo chi è che viene. Mi seguite? Fratello Branham si sta dicendo, ma Giovanni ha detto egli viene con le nuvole. Ora William Branham si sta dicendo chi viene, chi è quella persona che viene con le nuvole. E Branham risponde: è Gesù che sta per venire, è Dio che sta per venire. Dunque sappiamo che Gesù Cristo è Dio, vero? Dunque è Gesù che sta per venire, è Dio che sta per venire, è il profeta che sta per venire. Vedete la cadenza? Perché l'ottavo sta ora alzando. È Gesù che sta per venire, è Dio che sta per venire, è il profeta che sta per venire, è il sacerdote, il re che sta per venire, è il tutto in tutto che sta per venire. Sì, Signore Gesù, vieni presto. Amen. Dunque sappiamo che quella venuta, che Egli viene con le nuvole, è la venuta del Signore Gesù Cristo. E William Branham ci ha detto, è Gesù Cristo che viene nella forma di un profeta.
È per questo che la nostra insistenza non è per farvi girare intorno, ma è per portarvi direttamente al profeta, perché qualsiasi cosa, qualsiasi risposta voi avete bisogno, lo troverete nel profeta. E egli va avanti. Egli sta per venire. Egli viene nelle nuvole di gloria, quando egli fu visto sul monte della trasfigurazione. E le sue vesti divennero sfolgoranti, mentre la potenza di Dio lo avvolgeva, e ogni occhio lo vedrà. Dunque in quella venuta, in cui egli viene con le nuvole, ogni occhio lo vedrà. Anche quelli là che l'hanno trafitto lo vedranno. Dunque quella venuta della venuta con le nuvole non è la venuta del rapimento, perché la venuta del rapimento egli viene d'un modo segreto, egli viene nascosto. Nella venuta del rapimento ti è stato detto che egli verrà come un ladro nella notte. E abbiamo capito che la notte di cui si sta parlando è la notte delle epoche della Chiesa, dove egli è venuto per rapire la sua sposa. E egli viene come un ladro. Non viene in modo che la gente sa che è lui. Egli viene come un ladro e entra a casa vostra e ruba la cosa più preziosa che voi avete nella vostra casa. E abbiamo scoperto che la cosa più preziosa che ognuno di noi abbiamo nella nostra casa sono le nostre anime, che valgono più di 10.000 mondi. Dunque, egli viene nelle nuvole di gloria, come quando egli fu visto sul monte della trasfigurazione, e le sue vesti divennero sfolgoranti, mentre la potenza di Dio lo avvolgeva, e ogni occhio lo vedrà. Questo significa che questo non è il rapimento. Dunque, quando egli viene con le nuvole, scusatemi di prendere la foto della nuvola, quando egli viene con le nuvole, così, non è il rapimento. Questo non è il rapimento, questo è dopo il rapimento. Quando egli viene con le nuvole, vuole dire che egli viene come? Che cosa significa questo, fratello Branham? Quando lo vediamo che egli viene con le nuvole e che ogni occhio l'ha visto, che cosa significa questo, fratello Branham? Andiamo avanti a leggere il nostro profeta. William Branham ci ha detto qui: egli viene nelle nuvole di gloria, come quando egli fu visto sul monte della trasfigurazione, e le sue vesti divennero sfolgoranti, mentre la potenza di Dio la avvolgeva, e ogni occhio lo vedrà. Questo significa che questo non è il rapimento. Quando egli viene con le nuvole, non è il rapimento. Che cos'è? Questo significa che questo non è il rapimento, poiché questo, la venuta avverrà quando egli viene per prendere il suo giusto posto quale sovrano mondiale. Quando lo vedete che egli viene con le nuvole nella forma di un profeta, perché quelle nuvole diventeranno un uomo sulla terra. Quelle nuvole diventano un uomo sulla terra, perché egli viene con una nuvola e la nuvola l'hanno visto. Ma dove è andata questa nuvola? Quella nuvola è diventata un uomo, un profeta. E allora, quando egli prende quella posizione e quando egli viene con le nuvole, è per prendere il suo posto quale il sovrano mondiale. Quando egli viene con le nuvole è per giudicare la terra, è per distruggere la terra, è per rendere giustizia agli eletti di Dio.
Dunque, quando Mosè è entrato in Egitto, per Faraone e il suo gruppo, era il Mosè che avevano conosciuto. Era il Mosè che era fuggito. Per alcuni, quando vedono William Marion Branham, vedono il figlio di Charles e di Ella Branham. Alcuni vedono il papà di Billy Paul. Alcuni vedono il papà di Giuseppe Branham. Alcuni vedono il papà di Sarah. Ma quando noi lo vediamo, noi non vediamo niente di questo. Ma noi vediamo Cristo rivelato nella forma di un profeta. E perché le nuvole che sono state fotografate e che noi abbiamo le foto nelle nostre case, che cosa sono? Che cosa è questa nuvola? Sono gli eletti di ogni epoca. Ok. Branham dice, continuiamo a leggere. Dunque, la prima cosa che noi dobbiamo capire, quando noi lo vediamo, che egli viene con le nuvole, vuole dire che la stagione del rapimento è già passata. Non è più la stagione del rapimento, ma egli viene come il sovrano, come il giudice della terra. E Branham, quando ha preso quella scrittura, perché in quella scrittura che noi stiamo leggendo qui, ci sono tanti misteri che sono nascosti qua. E William Branham dirà che il giorno in cui il nostro Signore Gesù Cristo è morto alla croce del Calvario, quello stesso giorno, in l'arco di 2 o 3 ore, si sono adempiuti tanti e tanti e tanti di quelle profezie in quello stesso giorno. Più di 2 a 3 mila profezie si sono adempiute in quel giorno. E la venuta della nuvola, William Branham ci dirà che gli ha portato l'adempimento di tutte le scritture. Ok. Branham dice: egli viene nelle nuvole, nuvole di gloria, come quando egli fu visto sul monte della trasfigurazione, e le sue vesti divennero sfolgoranti, mentre la potenza di Dio lo avvolgeva, e ogni occhio lo vedrà. In quella venuta ogni occhio lo vedrà. Non è nascosto agli occhi di nessuno. Tutti l'hanno visto. Ma quando egli è venuto per rapire, tutti non l'hanno visto. Ha rapito solo la sposa. E notate, William Branham dirà, il rapimento avverrà e voi non ne sapete niente né ora e né mai. E William Branham ha anche aggiunto, molti, voi attraverserete il millennio senza accorgervene manco che avete attraversato il millennio. Ok, tutte quelle scritture mi sembra che l'avevamo usato una volta a predicare. Questo significa che questo non è rapimento, poiché questo avverrà quando egli viene per prendere il suo giusto posto quale sovrano mondiale. Questo avverrà quando faranno cordoglio tutti coloro i quali lo hanno trafitto. Con che cosa lo hanno trafitto? Con i loro credi e dottrine denominazionali, e tutta la gente si lamenterà, terrorizzata a motivo di lui che è la parola. Dunque, quando egli verrà, ogni occhio lo vedrà, anche quelli là che l'hanno trafitto. Trafitto con che cosa? Perché oggi, quando dicono che noi lo vediamo con le piaghe, la gente si aspetta a vedere un Gesù con le ferite così, come l'ha avuto sulla croce 2000 anni fa. Ma William Branham ti sta dicendo che non sono più le ferite di chiodi di 2000 anni fa, ma con quelle ferite, come l'abbiamo trafitto oggi, William Marion Branham? Come la parola è stata trafitta oggi? Perché quello della croce di 2000 anni fa è stata l'ombra della vera crocifissione che oggi si stanno adoperando nelle chiese. Come è stato trafitto oggi? Perché molti lo stanno aspettando, che egli verrà con i chiodi nelle mani
e vedranno la piaga che egli aveva portato. E vi abbiamo detto tante volte che William Branham ha detto che se egli viene con le chiodi, con la corona ferita, io Branham non lo crederò. Qualsiasi ipocrita lo farà. Qualsiasi ipocrita può andare là e mettere i chiodi nelle mani. Oggi la gente lo fa. A Pasqua lo fanno sempre, dappertutto. Ognuno, le persone si mettono sulla croce e gli danno le ferite di chiodi. Si mettono le spine sulla testa. Lo fanno. E William Branham ha detto, se egli viene così, qualsiasi ipocrita lo può fare. Ma Branham dice, come sono le ferite che egli verrà a mostrare oggi? Branham dice, questo avverrà quando faranno cordoglio tutti coloro i quali lo hanno trafitto con i loro credi. Dunque oggi i chiodi sono i credi. Con i loro credi e dottrine denominazionali. Ecco le chiodi oggi. Dottrine denominazionali. Ecco i chiodi con i quali è stato ferito oggi. E tutta la gente si lamenterà e terrorizzata a motivo di lui che è la parola. Tutta la gente sarà terrorizzata, perché quando la Cristo verrà nella forma dell'angelo potente che mette in piedi sulla terra e in piedi sul mare e comincia a predicare la parola, sarà diverso di tutto quello che voi avete avuto modo di insegnare nelle vostre chiese. E abbiamo letto una citazione dove William Branham dirà, non negli anni di preparazione, ma quando egli comincia a suonare la tromba. E quando egli comincia a suonare la tromba, è lì che i veri misteri sono rivelati. È lì che vediamo Cristo, che ci spiega ora la scrittura correttamente. Ma tutti quelli che l'hanno trafitto già con i loro credi, con le loro dottrine denominazionali, avranno paura e cominceranno a tremare. Rileggiamo un po' qui i chiodi oggi, perché molti che stanno aspettando i chiodi, una piaga naturale. Ora, la piaga non è una piaga naturale, ma è una piaga spirituale. Branham dice, questo avverrà quando faranno cordoglio tutti coloro i quali lo hanno trafitto con i loro credi e dottrine denominazionali. E dottrine denominazionali oggi ne abbiamo ancora dopo il passaggio di William Marion Branham. E molti oggi predicano sempre le dottrine denominazionali. E Branham va avanti qui. Voglio ritornare un po' su. Egli sta per venire. Egli viene nelle nuvole di gloria, come egli fu visto sul monte della trasfigurazione. Allora, Branham questa scena qui, Branham l'ha messo insieme al monte della trasfigurazione. L'ha messo insieme al monte della trasfigurazione. E Branham dice qui, noi se prendiamo la nostra Bibbia per leggere la scrittura sul monte della trasfigurazione, prendete con me Matteo capitolo 17. Sarà un piccolo soggetto che sto portando oggi e spero che questo aiuterà qualcuno da qualche parte. Ora abbiamo capito i chiodi, non sono i chiodi materiali. Matteo 17. Leggiamo Matteo 16, dal versetto 28, scendendo verso il capitolo 17. In verità vi dico che alcuni di coloro che sono qui presenti non gusteranno la morte finché non abbiano visto il Figlio dell'uomo venire nel suo regno.
voi notate già qui nel versetto 28 di Matteo 16 che Gesù sta dicendo che alcuni, aveva 12 apostoli che erano lì, ma ha detto a loro, alcuni di voi qui non moriranno prima di vedere il figlio dell'uomo venire nella sua gloria. Mi seguite? Alcuni di voi qui non moriranno prima di venire. Dunque vuole dire che dopo che avranno visto, se io capisco bene l'italiano, vuole dire che dopo che avranno visto il figlio dell'uomo venire nella sua gloria, moriranno. Non è così? Gesù non ha mai detto che non moriranno, ha detto alcuni di voi qui non moriranno. Dunque vuole dire che anche quando avrete finito di vedere che Gesù è venuto nella gloria così, morirete lo stesso, perché la morte fa parte del nostro cammino terreno. Anzi, la morte, come l'ha detto Paolo, è un guadagno. E Branham dice la morte è una porta dietro la quale si tiene Cristo per accogliere i suoi figli. È la morte che vi fa uscire da questo corpo. E per questo che Branham dirà che Elia ha dovuto depositare il mantello di carne per poter andare dall'altra parte. Dunque Gesù dice qui, seguite con me la lettura. Alcuni di voi qui non moriranno prima di vedere il figlio dell'uomo venire nel suo regno. Dunque, quando verrà il regno, sappiamo che cos'è il regno, parleremo di tutto questo. Ha detto, alcuni di voi qui non moriranno prima di vedere il figlio dell'uomo venire nel suo regno. 6 giorni dopo, dunque 6 giorni dopo quella dichiarazione, dunque se li ha fatto, facciamo il conto che li ha parlato loro domenica. 6 giorni dopo domenica siamo a sabato. Dunque il 7° giorno si trova, li ha portati su una montagna. 6 giorni dopo, cioè il 7° giorno, Gesù prese con sé Pietro, Giacomo e Giovanni, suo fratello, e li condusse sopra un alto monte in disparte. Dunque Gesù ha preso 3 persone. Gesù ha preso 3 persone il 7° giorno. Il 7° giorno Gesù ha preso 3 persone. Pietro, ha preso Pietro, Giovanni e Giacomo e le ha portate su una montagna. Dunque il 7° giorno, che sarebbe la 7ª epoca della Chiesa. So che voi capite questo. E quando fu portato là, la Bibbia dice che egli fu trasfigurato davanti a loro. E egli fu trasfigurato. Dunque Branham ci ha detto che cosa significa trasfigurazione. Significa cambiare faccia. La parola trasfigurato nel greco significa cambiare faccia. Dunque, il 7° giorno, quando egli verrà nel suo regno, non avrà più la faccia di Galilea, ma avrà un'altra faccia. E con lui c'è Mosè e c'è anche Elia. E qui ci sono Pietro, Giacomo e Giovanni. Vuole dire che il 7° giorno, cioè nella 7ª epoca della Chiesa, noi avremo un Gesù trasfigurato, un Gesù che non avrà la faccia di Galilea. E per questo che William Branham dice che quando egli verrà, se egli viene con la faccia di Galilea, come oggi l'hanno fatto vedere la foto di Hoffman, e io lo dico sempre, è lo stesso William Marion Branham che, avendo avuto la visione di Gesù, che ha detto che somiglia alla foto di Hoffman. E lui l'ha messo in tutti i suoi libri e lo tiene a casa sua. Ma più tardi, lo stesso Branham dirà
che se lui viene oggi con la faccia della foto di Hoffman, io Branham non lo crederò, perché è il pensiero di un artista. E noi non possiamo adorare il pensiero di un artista. È per questo che quando voi pregate e avete il pensiero di un Gesù con la faccia di Hoffman, state adorando il pensiero di un artista, e non è vero. Non è vero Dio. Noi non adoriamo il pensiero di un artista. Noi adoriamo lo Spirito Santo in noi. Il Dio che noi adoriamo non è là sopra, non ha una faccia così, ma adoriamo lo Spirito Santo in noi. Perché la faccia dello Spirito Santo oggi è la faccia dei figli di Dio. Perché ci hanno insegnato a scuola che l'acqua prende la forma e il colore del recipiente che lo contiene. Se mettete l'acqua in un bicchiere così, egli prenderà la forma e il colore di questo bicchiere. Se questo bicchiere è rosso, se mettete l'acqua bianca dentro, verrà che voi penserete che l'acqua è rossa, o l'acqua è gialla, o l'acqua è blu, ma l'acqua è il colore del bicchiere che cambia, che dà il colore. Se Dio entra in un uomo grosso, quell'uomo, Dio sarà grosso in quell'uomo, cioè Dio prenderà la forma di quell'uomo. Dunque, Branham dirà, se lui viene. Ora, quando voi adorate, quando voi avete il pensiero dell'artista nella vostra mente, quando adorate o quando pregate, state adorando che cosa? Satana. È il pensiero di un artista. E noi non adoriamo il pensiero di un artista. Mosè non ha adorato il pensiero di un artista. Ma noi adoriamo il Dio, lo Spirito Santo in noi. Ok? Allora, vuole dire che il settimo giorno noi dobbiamo avere Mosè, dobbiamo avere Elia e dobbiamo vedere Gesù. E qui nel settimo giorno, cioè nella settima epoca della Chiesa, perché Branham dice che Pietro, Giacomo e Giovanni rappresentano i 144.000 che devono essere qui al settimo giorno. Dunque loro rappresentano i 144.000. Dunque Pietro, Giacomo e Giovanni hanno visto l'anteprima della seconda venuta. Hanno visto l'anteprima. E se voi che queste cose qua l'ho già predicato, William Branham dice, quando Cecil DeMille, voi che avete visto il film 10 Comandamenti, William Branham dice nell'opuscolo Apocalisse 4, prima parte, William Branham dice che quando il produttore del film I 10 Comandamenti, questo uomo si chiama Cecil DeMille, quando ha fatto il film, prima di mostrarlo in pubblico, prima che la gente venisse a vedere il film per pagare 10-20 dollari, prima di farlo ha chiamato alcuni predicatori e in anteprima ha progettato il film davanti a loro affinché ognuno di loro possa dare il suo parere. Dunque, egli ha fatto il film nel deserto di Sinai, ha scritto la sua partizione Cecil DeMille, l'ha scritto lui. La sua partizione, ha scritto il film lui e ha cercato gli attori e ha finito il film. Quando ha finito il film, ora ha chiamato i predicatori dell'epoca e li ha chiusi in una stanza. Prima di mostrare il film in pubblico, ha chiamato i predicatori e ha detto: venite a vedere questo film che ho fatto e date il vostro parere e ditemi quello che ne pensate. E molti predicatori sono andati a vedere i film in anteprima. Prima che sia visto in pubblico, l'ha fatto vedere loro in anteprima. E l'hanno visto. E ognuno di loro ha dato il suo parere.
E Branham dirà, quello che ha fatto Cecil DeMille è quello che Gesù ha fatto sulla montagna della trasfigurazione. Branham dirà che quello che Cecil DeMille ha fatto è quello che Gesù ha fatto. Ha chiamato i spettatori, Pietro, Giacomo e Giovanni, per dare il loro parere sul settimo giorno, che cosa avverrà nella settima epoca della Chiesa. E quando Pietro ha visto il suo parere, quando i predicatori sono andati in quella sala e hanno visto il film, il modo in cui l'ha fatto Cecil DeMille, e hanno dato il loro parere, non è che Cecil DeMille ha scritto il loro parere e ha riportato gli attori nel deserto dell'Egitto, Sinai, per dire ora il film lo rifacciamo secondo il parere dei predicatori. No. Altrimenti non sarebbe un vero artista. Perché un vero artista che ha la sua ispirazione non riporta l'opera dietro nelle quinte per rifarlo secondo i critici dei critici d'arte, no. Possono dare il loro parere, ma non influenzano più l'opera che è stata fatta. E quando Dio ha posto qui il settimo giorno, c'è Mosè, c'è Elia, Gesù stava facendo vedere alla gente, a Pietro e a Giacomo quello che lui farà nella settima epoca della Chiesa. E c'era Mosè, c'era Elia, c'era Pietro, c'era Giacomo e c'era Giovanni, e qui c'è Gesù che fu trasfigurato. Dunque il settimo giorno noi non avremo Gesù la faccia di Galilea, ma avremo un'altra faccia, perché egli ha cambiato faccia, egli ha cambiato vestito, egli ha cambiato il suo modo. Leggete quell'opuscolo, Apocalisse capitolo 4, prima parte, è una bella predicazione. E allora Branham dice, c'era Mosè, c'era Elia, c'era Gesù che fu trasfigurato, e qui sotto c'erano i tre testimoni che sono qui. E che cosa è successo? Quando Pietro ha visto la scena così, ha detto, oh, sarebbe bello che noi possiamo rimanere qui. Faremo un tabernacolo per Mosè, cioè Mosè avrà il suo corpo, facciamo un corpo per Elia e anche un tabernacolo Gesù. Dunque tabernacolo Mosè, tabernacolo Gesù e tabernacolo Elia. E mentre Pietro stava dando quelle belle, la sua rivelazione, la rivelazione di Pietro era contraria al pensiero predestinato di Dio. Mentre Pietro era in corso a dare la sua interpretazione o la sua idea di come vorrebbe che la cosa sia fatta, la voce l'ha fermata e ha detto no, ascoltatelo. C'era uno solo che dovete ascoltare, è Gesù. E quando i tre hanno alzato la testa, hanno visto chi? Hanno visto Gesù solo. Dove Mosè e Elia? Branham ci dirà che Mosè e Elia sono entrati in Gesù. E in modo che il settimo giorno ci sarà una sola persona. E in quella persona noi avremo Mosè e abbiamo Elia. Noi sappiamo che Gesù uguale la legge, dunque sappiamo che la legge è Mosè, più Gesù è la legge più i profeti, e sappiamo che i profeti sono rappresentati da Elia. Ok, ecco il settimo giorno che abbiamo. Ed è quello là. E Branham dice che in questa scena di Matteo 17, Pietro, Giacomo e Giovanni rappresentano i 144.000. Vuole dire che i 144.000 vedranno Gesù nella forma di William Marion Branham. I 144.000 di cui si stanno parlando oggi. Oh, Elia e Mosè devono andare in Israele per predicare ai 144.000. Così e colà, no, non è così. Vi leggo qualcosa qui.
che Dio mi aiuta a prendere questa citazione che lo prendo qui in Apocalisse capitolo 4. Lo prendo rapidamente qui che lo leggiamo nell'epoca di... devo prenderlo direttamente qui, che se tutto si apre in un modo veloce. Perché tutti guardano, dobbiamo andare in Oriente. Dobbiamo andare in Oriente. Oh, se voi leggete le benedizioni di Giacobbe e i suoi figli, voi vedrete, oh là là, il mio computer, come l'ho detto, è un po' lento questi giorni qua. Mi piacerebbe leggervi una citazione prima che... Tutto è lento, tutto è lento. Mi piacerebbe prendere una citazione qui, aspettando che si apre. Voglio leggere questa citazione se riesco a trovarlo. Perché, aspettando che si apre, se voi seguite il movimento del sole, come l'ho sempre detto, perché qui molti stanno aspettando i 144.000 che saranno chiamati oggi, tramite i due testimoni. Ma i due testimoni non saranno qui, ma devono essere in ovest. Beniamino deve venire in ovest per vedere Elia e Mosè, perché Beniamino rappresenta i 144.000. È quello che mi ha insegnato il mio profeta. Vedo un po' se riesco a prendere quella citazione per confermarvi perché, anche se devo leggere solo questo e poi mi fermo, lo leggerò. Se si apre tutto. Tutti stanno aspettando, qui siamo a ovest. Beniamino ha dovuto incontrare Giuseppe qui, a ovest, e ha riportato a Giacobbe a Israele. Israele è qui, Giacobbe è qui. Nel, puoi darmi il tablet, per favore? Che se non ti si apre il computer lo prendo dal tablet. Ok, vediamo un po' qua se si apre qua. Apocalisse capitolo 4, prima parte. Sembra che oggi la tecnologia con me non funziona proprio niente.
Ok, scrivete, prendelo. Apocalisse 4. Mi funziona anche il tablet. Dunque, devo di vedere un po' se riesco a trovarlo da qualche parte qua. Anche se devo leggere solo quella citazione, poi mi fermo, lo... Ok. Apocalisse 4, prima parte. Vediamo un po' se riesco a prenderlo qui. Il tempo che si apre. Dunque noi vediamo che Pietro, Giacomo e Giovanni rappresentano i 144.000. È lì che gli ebrei lo devono riconoscere. Nel settimo giorno, nella forma di un uomo solo. Nella forma di un uomo solo. Mi sembra qui. Quando Branham ha preso la benedizione, mi sembra veramente la tecnologia oggi non funziona per me. Quando funzionerà lo leggeremo. Quando i fratelli di Giuseppe sono venuti qui, è Beniamino. Beniamino rappresenta i 144.000 che hanno visto Giuseppe in Occidente. E che cosa devono fare loro? Che cosa deve fare Beniamino? Beniamino più tardi lo deve ora andare a dirlo a Giacobbe. L'abbiamo letto l'altra volta. Ok, non mi funziona niente. Andiamo avanti così e poi vediamo più tardi. Dunque andiamo avanti a leggere qui. Dunque leggiamo ancora un po'. Se la computer mi dà la mano oggi, cercherò di leggere quella citazione che mi piacerebbe leggere comunque. Ritorniamo un po' a leggere qui nelle 7 epoche. Egli sta per venire, egli viene nelle nuvole di gloria, come egli fu visto sul monte della trasfigurazione, e le sue vesti divennero sfolgoranti mentre la potenza di Dio lo avvolgeva. E ogni occhio lo vedrà. Questo significa che questo non è rapimento, poiché questo avverrà quando egli viene a prendere il suo giusto posto quale sovrano mondiale. Questo avverrà quando faranno cordoglio tutti coloro i quali lo hanno trafitto con i loro credi e dottrine denominazionali, e tutta la gente si lamenterà, terrorizzata a motivo di lui, che è la parola. Questo
è la storia rivelata in Zaccaria 12, 9 a 14. Zaccaria profetizzò questo circa 2500 anni fa e sta per realizzarsi. Ascoltate. E in quel giorno avverrà che io avrò cura di distruggere tutte le nazioni che verranno contro Gerusalemme. Quando parliamo di Gerusalemme oggi, voi dovete sapere che Gerusalemme ha cambiato forma. Perché Paolo già nel libro che ha scritto agli Efesini o ai Galati ci ha fatto capire che Gerusalemme non è più in Palestina, ma Gerusalemme è diventato un uomo. Noi sappiamo che il nemico verrà a distruggere Gerusalemme, la sposa di Cristo. Allora un fuoco scenderà per distruggere tutte le nazioni che andranno. Oggi noi vediamo che la terra è scombuio. Mi fa male che non riesco a prendere questa citazione che mi piacerebbe leggere. Apocalisse, capitolo 4. Perché questa citazione mi aiuterà molto per far uscire il contesto nel quale voglio predicare, voglio dare questa predicazione. Apocalisse capitolo 4, prima parte. Se riesco a prenderlo qui mi aiuterà molto a poter farvi vedere quello di cui sto prendendo qua. Ok, seguitemi bene ora, l'ho trovato e riuscirò a leggere. Apocalisse, prendevo Apocalisse capitolo 4, seconda parte. Fratello Branham dice, qui, stiamo parlando qui, voglio ritornare un po' nel contesto, stiamo parlando di Pietro, Giovanni e Giacomo, che rappresentano i 144.000, cioè Beniamino, che loro devono incontrare Cristo nella forma trasfigurata, cioè nella forma di Branham. È lì che lo devono incontrare, perché Giuseppe, il loro fratello, dove l'hanno trovato? In Egitto, nella nazione più potente dell'epoca, perché l'Egitto era la nazione più potente dell'epoca, forte militarmente e economicamente era l'Egitto. E Branham dice qui, e Branham, ora per farvi vedere che deve essere negli Stati Uniti, vi do la scrittura qui, perché loro devono incontrare Beniamino che rappresenta i 144.000, perché Beniamino rappresenta i 144.000. Fratello Branham dice che Beniamino rappresenta i 144.000.
Beniamino rappresenta 144.000 e Beniamino ha incontrato il suo fratello là in Egitto, è là che l'ha conosciuto, è là che ha saputo che aveva un fratello, è là. E oggi Egitto sono gli Stati Uniti, è lì che devono incontrare Giuseppe, è lì che Beniamino deve incontrare Giuseppe. Ascoltate, fratello Branham, nell'opuscolo Apocalisse capitolo 4, seconda parte, dal paragrafo 132, e prendete Genesi 48 e 49, troverete che Giacobbe, quando stava morendo, appoggiato al suo bastone, cieco, disse la posizione in cui sarebbero stati quei bambini alla fine del mondo. Quando Giacobbe stava dando la benedizione ai suoi 12 figli, le stava posizionando dove saranno, dove? Alla fine del mondo. Ok? Branham dice, prendete Genesi 48 e 49, troverete che Giacobbe, quando stava morendo, appoggiato al suo bastone, cieco, disse la posizione in cui sarebbero stati quei bambini alla fine del mondo. E sono posti in posizione proprio là. Ora, da quando sono tornati in patria, disse a Giuseppe, tu sei una vite. È quello che ha detto a Giuseppe, Tu sei una vite fruttifera presso il muro, vedete, presso il pozzo, l'acqua. Egli passò oltre, disse, hai confidato nel Signore Dio, hai fortificato il tuo arco, Stati Uniti. Dunque Giuseppe, Stati Uniti d'America. Quando Branham ha detto Giuseppe, egli passò e disse, hai confidato nel Signore Dio, hai fortificato il tuo arco, Stati Uniti, vedete, nel Signore. Ma un giorno quella vite tornerà oltre il muro. Dunque, Giuseppe si trovava qui, in Egitto, negli Stati Uniti. È per questo che molti ebrei, quando sono fuggiti dalla persecuzione, devono arrivare negli Stati Uniti per prendere il grano. Dunque, i 144.000 lo vedranno. Quando lo vedranno, diranno ai gentili, voi non potete prendere un Gesù e tagliarlo in due. Voi non potete prendere Dio e tagliarlo in due per darlo a un giudeo. È quello che quel rabbino aveva detto a fratello Branham. Ha detto, voi gentili siete pagani. Voi volete prendere Gesù e tagliarlo in due per darlo a noi, ma noi non lo prenderemo. No. Vi voglio leggere quella scrittura. È per questo che voi non potete venderlo così. Non potete tagliarlo e darlo agli ebrei. Per parlare agli ebrei ci vuole qualcuno che ha la divinità piena, che conosce realmente il Dio di Israele. E per questo che quando fratello Branham, mi piacerebbe prendere una scrittura qui, quando Branham ha incontrato questo uomo di cui parlava e hanno fatto un dialogo, e questo uomo Branham dice qui, pagina 28 delle 7 epoche, non molto tempo fa stavo parlando con un rabbino giudeo. Egli mi disse, voi gentili non potete tagliare Dio in 3 pezzi e poi darlo a un giudeo. Noi a riguardo ne sappiamo di più. Perché sono i gentili che l'hanno tagliato a pezzi. Sono i gentili che l'hanno tagliato, che l'hanno trafitto con i loro credi e denominazioni. Ma affinché Beniamino possa ricevere Gesù Cristo, deve incontrare Gesù Cristo stesso. È lì che lui lo riceverà.
ma se non incontra Cristo stesso, non può vedere, perché i predicatori hanno tagliato Cristo a pezzi. E Branham, parlando con quel rabbino, dice: non molto tempo fa stavo parlando con un rabbino giudeo e mi disse: voi gentili non potete tagliare Dio in 3 pezzi e poi darlo a un giudeo. Noi a riguardo ne sappiamo di più. Io gli dissi: questo è giusto, rabbino. Noi non tagliamo Dio in 3 pezzi. Tu credi ai profeti, vero? E gli disse: certo che lo credo. Credi tu Isaia 9,5? Sì. Di chi stava parlando il profeta? Del Messia. Io gli disse: quale relazione avrà il Messia con Dio? E gli disse: egli sarà Dio. E io dissi: ciò è giusto. Amen. Voi non potete fare Dio in 3 persone o in 3 parti. Non potete dire a un giudeo che è un padre, un figlio o uno Spirito Santo. Egli vi direbbe subito da dove viene quella idea. I giudei sanno che questo credo fu stabilito al Consiglio di Nicea. Non c'è da stupirsi se essi ci disprezzano quali pagani. Noi parliamo circa un Dio che non cambia. Anche i giudei lo credono, però la Chiesa cambiò il suo immutabile Dio da 1 a 3. Ecco il guaio. L'abbiamo spezzato. Ma Malachia 4 deve venire per ristabilire la cosa. Perché nella 7ª epoca della Chiesa i giudei lo incontreranno e lo adoreranno. I fratelli di Giuseppe non l'hanno adorato in Palestina, ma l'hanno adorato in Egitto. È lì che si sono inginocchiati davanti a lui. È lì che l'hanno adorato e gli ha dato loro il grano e ha detto a loro: andate a dire a Israele, il mio padre, che io Giuseppe sono vivo, che sono il Signore di tutta la terra. E Giuseppe ha comprato tutto l'Egitto per Faraone. Tutta l'Egitto. Voi, se volete qualsiasi cosa, prenderemo Giuseppe che ha comprato tutto l'Egitto per Faraone. Perché una volta tutto l'Egitto non apparteneva a Faraone, ma Giuseppe l'ha comprato tutto. Ha comprato tutto l'Egitto per Faraone. Vediamo un po' quella scrittura e lo leggiamo e mi fermo qui con i problemi che ho avuto oggi con la mia... Non so, il versetto Giacobbe, la famiglia di Giacobbe in Egitto, e tutti gli egiziani hanno venduto tutto al Faraone e Faraone si è preso tutto l'Egitto, la loro vita e tutto quello che hanno lasciato tutto nelle mani di Giuseppe e Giuseppe l'ha dato al Faraone e Faraone è diventato il re di tutta la terra, di tutto il regno, di tutto quello che il Faraone aveva. Tutto. Oggi proprio ciò. Leggo Genesi 47, versetto 13. Perché oggi tutta l'Egitto deve appartenere a Faraone. Egitto deve appartenere, leggete un po', perché quando egli viene con le nuvole è per prendere il controllo di tutta la terra. In tutto il paese, Genesi 47, versetto 13. Questa predicazione fatta che sia a pezzettini qua, spero che Cristo lo prenderà per stabilirlo nel cuore di ogni figlio, ogni fratello e sorella, che vedranno la visione che voglio far uscire questa mattina. In tutto il paese non c'era pane, perché la carestia era gravissima.
Il paese d'Egitto e il paese di Canaan soffrivano a causa della carestia. Giuseppe raccolse tutto il denaro che si trovava nel paese d'Egitto e nel paese di Canaan, come prezzo del grano che si comprava. Giuseppe portò questo denaro nella casa del faraone. Il faraone aveva tutti i soldi. Ok? Quando il denaro fu esaurito nel paese d'Egitto e nel paese di Canaan, tutti gli egiziani vennero da Giuseppe e gli dissero: datti del pane, perché dovremmo morire in tua presenza. Infatti il denaro è finito. Giuseppe disse: se non avete più denaro, date il vostro bestiame e io vi darò del pane in cambio del vostro bestiame. Quelli condussero a Giuseppe il loro bestiame e Giuseppe diede loro del pane in cambio dei loro cavalli, delle loro greggi di pecore, delle loro mandre di boi e dei loro asini. Così fornì loro del pane quell'anno in cambio di tutto il loro bestiame. Passato quell'anno, tornarono da lui l'anno seguente e gli dissero: noi non nasconderemo a mio signore che il denaro è esaurito e le mandre del nostro bestiame sono passate al mio signore. Non resta più nulla che il mio signore possa prendere tranne i nostri corpi e le nostre terre. A un certo momento voi dovete dare tutto quello che siete a Dio, i vostri corpi e le vostre terre, la vostra anima, perché finché potete andare all'ospedale a comprare un po' di questo, a comprare medicina, avete un po' di soldi, direte posso fare qualcosa, ma arriverà un momento in cui dovete dipendere solo da Lui. E hanno detto: non abbiamo più niente, sono al versetto 18. Passato quell'anno, tornarono da lui l'anno seguente e gli dissero: noi non nasconderemo a mio signore che il denaro è esaurito e le mandrie del nostro bestiame sono passate a mio signore. Non resta più nulla che il mio signore possa prendere, tranne i nostri corpi e le nostre terre. Perché dovremo morire sotto i tuoi occhi? Noi e le nostre terre. Compra noi, ora compraci, noi e le nostre terre in cambio del pane. Noi con le nostre terre saremo schiavi del faraone. Dacci della semenza perché possiamo vivere e non morire e il suolo non diventi un deserto. Così Giuseppe comprò per il faraone tutte le terre d'Egitto. Infatti gli egiziani vendettero ognuno il loro proprio campo perché la carestia li colpiva gravemente. Così il paese diventò proprietà del faraone. Quanto al popolo, lo trasferì nella città da un capo all'altro dell'Egitto. Dunque egli ha preso tutte le terre per il faraone, tutto quello che è nel paese. Non è rimasto niente. E se tu vuoi realmente, se tu sei veramente un figlio di Dio, tutto quello che è in te deve appartenere a Cristo. Tutta la tua vita, anche il tuo respiro, tutto quello che hai nella tua casa, dentro di te, dappertutto, deve essere per Cristo la parola. Dunque, quando egli viene con le nuvole, non ho potuto entrare nel mio soggetto, perché ho avuto quei spezzettini di qua e di là, ma quando egli viene con le nuvole, non è per diventare, per prendere il trono di Biden, per prendere il trono di Macron, per prendere il trono di Putin, o di quello di Trump, o della Meloni, o di Mattarella, ma egli viene per distruggere la terra. Perché ricordatevi che quando Mosè ha messo piede in Egitto, l'Egitto era finito. Il governo dell'Egitto era finito. E quando Malachia 4 ha messo piede sulla terra, nella forma di un profeta, il giudizio ha colpito la terra. E la terra deve essere distrutta. Mi diranno, ma hanno iniziato la guerra, Iran, Stati Uniti e poi si è fermato. Non vi illudete. Ricordatevi delle profezie. Siamo a Gog e Magog. E Paolo ci ha avvertito prima. Quando voi vi sentirete che parleranno di pace e sicurezza, è proprio lì che la bomba atomica partirà. Ma la bomba atomica, William Branham ci ha detto
che una morte rapida è una gloria rapida per i figli di Dio. Che Dio vi benedica. Padre Celeste, ti ringrazio per questo momento, per la predicazione di oggigiorno, Padre. Lascio il resto nelle tue mani. È stata fatta a pezzettini di qua e di là, ma tu sai perché è stata fatta così. Io so che tu prenderai queste parole, quei versetti che sono stati letti, e tu lascerai che la luce la possa colpire per i miei fratelli che ne faranno buon uso nella loro vita di ogni giorno. Lascio ogni cosa, Padre, possa tu rimanere con noi nel nome di Gesù Cristo. Amen.